Non a tutti è dato cantare e non tutti possono cadere come una mela sui piedi degli altri. Questa è la più grande confessione che mai teppista possa rivelarvi. Io porto a bella posta la testa spettinata, lume a petrolio sopra le mie spalle. Mi piace illuminare nelle tenebre l'autunno spoglio delle vostre anime. E mi piace quando una sassaiola di insulti mi vola contro, come grandine di rutilante bufera. Solo allora stringo più forte tra le mani la bolla tremula dei miei capelli. È così dolce allora ricordare lo stagno erboso e il suono rauco del lontano, che da qualche parte vivono per me padre e madre, che se ne fregano di tutti i miei versi e che a loro sono caro come il campo e la carne, come la pioggia fina che rende morbido il grano verde a primavera. Con le loro forche verrebbero a infilzarvi per ogni vostro grido scagliato contro di me. Poveri, poveri contadini, voi di sicuro siete diventati brutti e temete ancora Dio e le viscere delle paludi. Oh, almeno le poteste comprendere che vostro figlio in Russia è il più grande tra i poeti. Non vi si raggela il cuore per lui quando le gambe nude immergeva nelle pozzanghere autunnali. Ora egli porta il cilindro e calza scarpe di vernice, ma vive in lui ancora la bramosia del monello di campagna. Ad ogni mucca sull'insegna di macelleria, una lontano fa un inchino. E incontrando i cocchieri in piazza, ricorda l'odore del letame dei campi nativi ed è pronto a reggere la coda ad ogni cavallo come fosse uno strascico nuziale. Amo la patria. Amo molto la patria, anche con la sua tristezza di salice rugginoso. Adoro i grugni infangati dai maiali e nel silenzio della notte la voce limpida dei rospi. Sono teneramente malato di ricordi infantili. Sogno delle sere d'aprile, la nebbia e l'umido. Come per scaldarsi alle fiamme del tramonto, si è accoccolato il nostro acero. Ah, salendo sui suoi rami, quante uova dai nidi ho rubato alle cornacchie. È lo stesso d'un tempo, con la verde cima. È sempre forte la sua corteccia, come prima. E tu, mio amato, mio fedele cane pezzato, la vecchiaia ti ha reso rauco e cieco. Vai per il cortile trascinando la coda penzolante e non senti più a fiuto dove sono portone e stalla. Oh, come mi è cara quella birichinata quando si rubava la crosta di pane alla mamma e a turno la mordevamo senza disgusto alcuno. Io sono sempre lo stesso, con lo stesso cuore. Simili a fiordalisi nella segale, fioriscono gli occhi nel viso. Srotolano stuoie d'oro i versi. Vorrei dirvi qualcosa di tenero. Buonanotte. A voi tutti, buonanotte. Più non tintinna nell'erba la falce dell'aurora. Oggi avrei una gran voglia di pisciare dalla mia finestra sulla luna. Una luce blu. Una luce così blu. In così tanto blu. Anche morire non dispiace. Non mi importa se ho l'aria di un cinico che si è appeso una lanterna al sedere. Mio buon vecchio e sfinito Pegaso,
Ma occorre davvero il tuo tratto morbido? Io sono venuto come un maestro severo a cantare e celebrare i topi. Come un agosto, la mia testa versa vino di capelli in tempesta. Voglio essere una gialla velatura verso il paese per cui navighiamo.